Progetti per il futuro di Vicente Gallego. Questa sera sono ricco perché ho un cielo d'argento tutto per me e sono il padrone di questa emozione che è insieme nostalgia dei giorni passati e dolce allegria di averli vissuti. Ciò che mi ha lasciato mi appartiene trasformato in tristezza e quel che infine intuisco che non potrò raggiungere si è convertito in un capitale gratuito di conformismo. Il mio patrimonio aumenta ogni istante di quello che sto perdendo perché chi vive perde e perdere significa avere avuto. Ora non ho più ambizioni ma conservo un progetto ambizioso quant'altri mai. Imparare a vivere senza ambizioni, infine in pace con me e con il mondo.